The lake is there. Hello guys, shout out. We are here in Ferrari Park. Modena, Italy. Did you remember the lake is over there? And we will go there. La. Today is January 28, 2025. I think 28. Tomorrow 29, 30, yes. January 28, 2025. Time check is 4:49 p.m. This is the situation. No leaves during winter. I like autumn because the leaves are colorful. Autumn, November, something like that. October, November. There are many colors. Oh, orange, the leaves before dying, before falling down. No, that one. Oh, orange, yellow, some green, red. No, lagas pa more, lagas. Ito ha, pwede. Playground. Prima tirava il vento che mi portava via mentre camminavo. Adesso tutto tranquillo. Se avessi la pioggia con il vento che c'era prima, a mezzogiorno, un tifone temporale. Ui, hanno finito! No, non c'è. Andiamo a vedere là. L'hanno aggiustato il ponte che era. Andiamo di qua che mangiamo. C'era il cane che tirava la padrona. E dove vuole andare quel cane lì? La tira. E la padrona segue. Vero? Quello là, cane nero. Sembra chissà dove deve andare il cane. E là, stanno facendo il ponte perché prima vediamo se hanno rimesso il ponte. C'era un ponte lì degli anni che si è rotto. Allora non potevamo passare dall'altra parte, no? Dovevamo fare un giro. Ah, l'hanno rimesso, l'hanno aggiustato secondo me. Meglio, perché per andare l'altra parte di là dobbiamo fare un giro, perché adesso secondo me andiamo a vedere. Ok, faccio vedere qua. Adesso alle 4, no? Alle 5
quando escono da lavoro cominciano ad andare a fare jogging. Vedi? Adesso il lago è bello, si vede tutto, non ci sono erbaccia talahib yan sa amin. Okay, bye. Thank you very much, guys. Bye-bye. Live from Ferrari Park, Modena, Italy. Bye.